La situazione meteorologica: c'è una tregua del maltempo oggi con tempo soleggiato, ma durante il fine settimana arriva un'altra perturbazione, la terza della settimana, con ritorno di precipitazioni anche intense, soprattutto a ponente, quota neve in calo sulle Alpi Liguri. Nel pomeriggio velature anche consistenti un po' su tutta la regione, tendenza all'aumento delle nubi basse in serata lungo la costa centro-orientale, ma senza fenomeni. Venti in rotazione e rinforzo da sud, mare da poco mosso a mosso, temperature massime in aumento con punte fino a 18 gradi nel pomeriggio. Per domani, sabato 14 marzo, i previsori della Limete si attendono una intensificazione del maltempo nell'arco della giornata sul settore centro-occidentale, con rovesci intensi localmente temporaleschi, specie nel pomeriggio e in serata sul ponente, e sugli entroterra, più asciutto il tempo sullo Spezzino. Quota neve sulle Alpi Liguri tra 1000 e 1200 metri, in calo nella notte successiva fino a 800-900 metri. Venti forti da sud-est al largo e sul levante, più deboli a ponente, mare molto mosso localmente agitato in serata e temperature minime in aumento, massime in calo. Cenno alla previsione per domenica 15 marzo, ancora tempo perturbato fino a metà giornata sul centro-ponente, piogge anche intense e nevicate oltre gli 800.000 metri sulle Alpi Liguri. Poche piogge o addirittura assenti sul levante, generale attenuazione dei fenomeni dal pomeriggio.